sistemare. Oh, bravo. Bravo. Oh, già che sei arrivato, dammi una mano, va un po' a guardare, va a guardare il sugo che non mi si tacca, dai. L'hai guardato? Bello, bello, Ah. bello. Oh, gli vuoi dare una girata? Gira. No, ma no, così col mestolo, tieni il mestolo che viene meglio, no? Ecco qua. Beh, sei attaccato? Sei attaccato? No. Senti, se vuole l'acqua butta giù la pasta. Basta buttata. Senti, Io guardo il sugo. te guarda il sugo, guardalo. Guardalo. Senti, se lì la pasta l'hai buttata giù, l'acqua bolle, sai cosa famo? Io qui ho fatto, andiamo a vedere. Ma sempre lo sculino. Mi sono scusata, aiutami. Guarda che è tutto il giorno che sto a cercare scuola pasta, ma non so dove l'ho messo. Cerchiamo domani. Domani. Cerchiamo domani. E adesso? Allora andiamo a vedere la televisione adesso che tanto qui è tutto. Andiamo a vedere la tutta televisione. cosa. Oh, mi raccomando. Spenta. Spenta. Oh, niente. Che bella la TV.